è uscito Lillo dalla gabbia fuori Lillo è uscito dalla gabbia Lillo non l'avete chiuso? Lillo Lillo è uscito è entrato? Lillo fatelo spaventare Lillo Lillo entra ora come si fa? guardatelo sei pazzo Lillo sei pazzo come l'hai sei pazzo dai Lillo che bella che carino Lillo Lillo entra